Natale. Ieri ho pianto per tutto quello che non ho. Ho pianto per tutto quello che non mi è successo. Ho cercato un pretesto ed ho pianto per tutte le persone che non ho conosciuto. Ieri ho pianto per un minuto. Ieri ho pianto per i giorni che verranno, per i passi che non ho fatto, per le parole che non ho detto. Ho cercato il silenzio e in silenzio ho pianto anche per questo. Ieri ho pianto per le mani che non ho stretto, per i saluti che non ho posto, per gli sguardi che ho perso. Ho cercato un fratello ed ho pianto anche per quello. Ieri ho pianto per le lacrime che non ho versato. perché ieri ho scelto di non essere un soldato. Ieri ho pianto per le luci di Natale, per le persone, per una canzone. Ieri ho pianto. Ho pianto con il cuore.